abbiamo già il massimo esperto di fantacalcio al mondo, dopo Edoardo Maturo, ovvero Tommaso Turci. Ciao Tom! Ciao ragazzi, ciao a tutti. Ciao. Sì, solo sulla carta però perché ormai mi fanno la guerra tutti nella mia asta, non riesco a comprare più nessuno. Tra l'altro ho visto ma esatto, poi tu la pubblicizzi, Tom, ce la fai vedere a tutti, poi ovviamente vengono agguerriti, immagino. No, vabbè, ma io sono anni che devo battere tutti quanti, cioè devo fare l'asta su tutti i giocatori, perché altrimenti se la faccio solo su il 15%, 20% dei giocatori, per forza me li alzano. Ma io ragazzi non riesco a prendere nessuno a uno, ma è proprio una battaglia contro di me, faccio un appello a tutti i miei colleghi. Cioè, hai già perso, stai già mettendo le mani avanti, Vabbè, ma poi mi chiamano ultimissimo nella mia lega, perché una volta sono arrivato ultimo che mi si sono spaccati tutti e non avevo 11 da schierare, neanche il portiere. Vabbè, c'era il comandante ultimo e poi c'è il ultimo. E poi mi fanno le canzoni di ultimo per farti capire. Sai che ho fatto 95 l'ultima, mi ha segnato praticamente. E le precedenti 3 50. No, non è vero. Ho seguito i consigli di Tom. Vabbè. Venendo a noi invece, Tom, noi stavamo parlando di Camarda vs Pio Esposito, perché in questi giorni, in queste settimane si sta parlando questo paragone tra i due ragazzi che, dicevamo Tom, hanno intanto due età molto differenti, sono entrambi giovanissimi, ma comunque 3 anni di differenza. Leonardo, quando sei entrato in live, stava proprio dicendo il fatto come quello che cambia tra i due ragazzi in questo momento è soprattutto la gestione da parte delle società. Sì, però è anche l'esperienza, perché guardavo l'altro giorno le presenze nei professionisti di Pio Esposito, sono quasi un centinaio, di cui 2 stagioni da protagonista comunque in Serie B, l'ultima da miglior giocatore della Serie B, e quindi è un giocatore decisamente più pronto anche dal punto di vista fisico per ovvi motivi, perché ha già 20 anni. Camarda è un giocatore invece ancora che si deve costruire in toto, direi. Se contiamo le partite che ha fatto dal primo minuto si contano sulle dita di una mano. Questo non per sminuire il ragazzo, ci mancherebbe altro, ma solo perché questo deve farci capire che si deve assolutamente ancora costruire. Non ha ancora fatto un gol Camarda in Serie A, stiamo ancora aspettando. Poi io sono sempre dell'idea che la Serie B a volte è eccessivamente sottovalutata nella formazione e nella crescita dei nostri ragazzi, come accadeva una volta. Era quasi automatico, una volta che uscivi dal settore giovanile andavi in C, andavi in B, facevi la gavetta, crescevi. E per me la Serie B è io sono un grande appassionato, perché sapete che la seguo con piacere. A proposito di fantacalcio, faccio anche con i miei colleghi il Fanta Serie B, e io credo che veramente andare a giocare a Castellammare di Stabia, a San Nicola di Bari, andare in trasferta ma anche allo stesso picco, no? dove Pio Esposito si è costruito come professionista, ti fa diventare giocatore e soprattutto ti fa anche acquisire esperienza che in Serie A probabilmente nei momenti difficili, in una squadra che deve salvarsi, fai fatica a trovare, perché poi la realtà è quella, perché Lecce oggi che fa fatica a costruire dei punti, costruire dei successi, ma anche costruire delle occasioni da rete, e ovviamente tende ad affidarsi magari a un ragazzo che ha un pochino più di esperienza, fa fatica perché a schierare il giovanissimo, perché magari può avere anche un momento di sbandamento, può avere un momento di debolezza, e questo è un dato di fatto. Io sono sempre dell'idea, per crescere un giovane è meglio farlo giocare 38 partite su 38 e vederlo in una squadra di un pelo inferiore. Questa è sempre stata la mia idea, poi lo sapranno loro, evidentemente hanno valutato che Camarda fosse pronto per fare la Serie A. Ma Tommy, ti aggiungo una cosa su questo, poi passiamo anche al Milan, eccetera, al Milan attuale, diciamo. Non credi che questa eccessiva sovraesposizione mediatica in queste ultime settimane, poi vabbè noi lo guardiamo dal lato Milan, quindi dai rivali, sia un po' eccessiva anche per lo stesso Pio Esposito? Cioè io questa beatificazione, passami il termine, nazionale, la trovo un po' eccessiva, ma al di là di tutto non fa neanche bene il ragazzo. Quanti ne abbiamo visti bruciarsi dopo 5 partite eccetera? E Milan con Camarda ha provato una strategia diversa, ripeto, a mio modo di vedere un po' fallimentare sia l'anno scorso che mandarlo in questo Lecce qui. Tu cosa ne pensi? Sono d'accordissimo, ma credo allo stesso tempo che sia inevitabile, ma per come siamo fatti noi anche culturalmente.
italiano, giovane, bella presenza, in una delle grandi d'Italia, già miglior giocatore della Serie B, sulla bocca di tutti, volto comunque simpatico, no? È uno di quelli che piace anche al tifoso medio italiano vedere, no? Nella nazionale italiana. Ha delle qualità importanti, perché ha delle qualità importanti, è inevitabile che mediaticamente sei esposto anche eccessivamente. Io non condivido l'esaltazione di questo giocatore, che deve ancora dimostrare tantissimo, per quanto credo che sia forte, ma credo allo stesso tempo che per cultura, per come siamo fatti noi in generale come italiani, è inevitabile. Ragazzi, quanti italiani avete visto a 20 anni che sono in una big e giocano 2 o 3 partite da titolari? Pochissimi, è difficilissimo. Tra l'altro Soprattutto che se sei in quel ruolo lì, perché un conto poi estensione, un conto è fare il terzino destro, chiamarsi Santon, fare il difensore centrale, chiamarsi Matteo Gabbia, e un conto invece è fare la punta centrale in una delle squadre più forti d'Italia, dove ci sono, tra l'altro, dove c'è un pacchetto offensivo che è composto dal non plus ultra come Lautaro Martinez e Marcus Thuram. Quindi io, secondo me, credo che sia esagerato assolutamente, e condivido tutto quello che hai detto, ma allo stesso tempo il tifoso medio esagererà sempre su questo, non c'è niente da fare, ragazzi. Tom, venendo a noi, venendo al Milan, te lo aspettavi così avanti in questa fase e soprattutto così efficace sotto porta? Ma francamente no, perché non pensavo che trovasse questa identità, che è la parola chiave per me di questo inizio, così presto. Una squadra con le idee così chiare, una squadra che va anche solo a Udine a fare una partita così coraggiosa, con questa fisicità, con questa voglia di rimanere concentrate fino alla fine della partita, che con tutti quanti che, ripeto, sanno quello che devono fare. E mi piace anche vedere che c'è profondità di rosa, ragazzi, perché avere una competizione, 1,5, perché dai, mettiamoci anche la Coppa Italia, e sapere che hai delle frecce anche nel corso della partita, e il Milan non l'abbiamo ancora visto con Leao, che a detta di tutti anche in questo inizio stagione dello stesso staff è sicuramente il giocatore principale, se non il più importante, poco ci manca. Stuzzica, mi fa capire che è una squadra che può tenerti alto il livello fino alla fine. Quando al 70° entra un giocatore come Nkunku, ti fa la differenza, non c'è niente da fare. Io sono molto fiducioso della crescita dal punto di vista tecnico-tattico di questa squadra, perché secondo me ci sono tanti margini da parte di tanti giocatori, e abbiamo visto che qualcuno ancora sta effettuando una sorta di rodaggio, ma non avevo dubbi sulla gestione umana del gruppo da parte di Allegri e del suo staff, perché poi sono tutti quanti competenti, Landucci, Magnanelli, lo stesso Corradi, è gente che sa lavorare, sa benissimo come si sta in uno spogliatoio. Poi qui c'è il tempo di lavorare, perché ad eccezione di questa settimana, insomma, c'è questa competizione, basta. Tom, in realtà dopo Milan Cremonese ci siamo detti, se non sbaglio anche insieme, che sembrava una partita ancora della scorsa stagione. Dopo Milan Cremonese è arrivato a dire Rabiot, ti chiedo, è bastato lui a far giocare il Milan in questo modo, a portare il Milan a fare questi risultati inizialmente? E il secondo nome che ti faccio, che so che è anche un tuo pupillo, quanto è importante Alexis Saelemaekers e quanto ne è mancato al Milan negli ultimi 2 anni? Allora, entrambi uomini chiave. Secondo me Rabiot è arrivato anche con una condizione fisica adesso straripante, no? Come se avesse anticipato un po' tutti sul lavoro. Quella partita contro la Cremonese, come avevo detto all'epoca, lascia un po' il tempo che trova, perché ed era soprattutto in quel momento lì ancora calcio d'estate, perché diciamoci la verità, all'inizio c'è bisogno sempre un po' di capire quali sono le distanze in campo, cosa significa anche misurarsi in una partita ufficiale. Vale per tutte le squadre, non vale solo per il Milan. Poi gli episodi, se ti girano la parte sbagliata, tendenzialmente poi dopo la partita fai fatica a rimetterla a posto. Uomini chiave entrambi, ma io ripeto, è l'organizzazione, cioè avere ruoli in campo
ben chiari per tutti. Poi Saelemaekers secondo me è uno dei giocatori, e continuo a sostenerlo da anni, che è estremamente sottovalutato perché sa fare tutto e non me ne priverei mai. Infatti mi sorprende il fatto che il Milan se ne sia privato nelle ultime 2 stagioni, però è giocatore per me che è anche cresciuto molto dal punto di vista della personalità e della consapevolezza, perché non aveva questo coraggio quando è arrivato al Milan, è cresciuto tanto e oggi è un giocatore, ripeto, che abbina qualità, quantità, senso tattico e, come dicevo, personalità, perché non voglio essere retorico, ma giocare nel Milan è un po' più difficile. Tom, Milan-Napoli, non ti chiedo un pronostico, ti chiedo, tu ti rappresenta come la partita Modric contro De Bruyne, alla fine chi secondo te sarà l'ago della bilancia? Ma lasciami intanto esaltare questi 2 campionissimi che hanno veramente un denominatore comune che è la classe. Ma sai cosa? Ma al di là del discorso di campo e tecnico e quel talento che è innato, ma ragazzi, ma stiamo parlando di 2 veramente campioni umili, di gente che si abbassa al livello della persona comune. Basta vedere quando è stato sostituito De Bruyne contro il City, come si è comportato, basta vedere Modric, quello che dice Landucci nel post partita di Udine, del suo essere disponibile con tutti, ha detto addirittura mi emoziona per quanto è umile. Cioè un giocatore Modric veramente sorprendente, perché nonostante abbia vinto tutto, nonostante veramente non possa più chiedere nient'altro della sua carriera, è ancora lì ad allenarsi, a sgobbare, a dare consigli, a giocare e lui stesso ad emozionarsi, cioè lui stesso a divertirsi. È veramente uno spettacolo. Non so chi sarà l'ago della bilancia, però godiamoci di questi giocatori in Serie A, che siamo sempre molto critici, dicono siamo il cimitero degli elefanti, io invece me li godo di brutto ancora tanto questi giocatori. Tra l'altro gli elefanti sono animali bellissimi, lo dobbiamo lasciare. Ok, sì, faccio rapidissimo, al volissimo. Su Santiago Giménez troverà spazio da qui in poi, ora che si è sbloccato? Allora vi porto un dato, è il giocatore insieme a Moise Kean che ha avuto più big chances, più grandi opportunità senza aver ancora segnato. Che cosa significa questo? Interpretazione, significa che sicuramente si è mangiato dei gol belli grossi, però nel movimento, nel suo stare in campo, nel trovare a volte anche la possibilità di andare a battere a rete, lui c'è. Io credo che questo gol che ha segnato in Coppa Italia possa sbloccarlo in qualche modo e credo che, come dicevo anche 4-5 settimane fa quando ci siamo sentiti, possa dare molto di più di così. Ma io vi do anche una cifra, secondo me quest'anno Jimenez segna 15 gol. Speriamo, come Loftus e Fofana messi insieme. Va bene, dai Tom, ci sentiamo prima della fine della stagione per verificare questo dato in itinere. Intanto ti auguriamo buona giornata e buon lavoro. Grazie mille. Ok. Ciao ragazzi a tutti, alla prossima. A presto. Grazie. Ciao. Allora, da questo momento, ragazzi,